Benvenuti ragazzi Benvenuti al quarto episodio di The Walking Dead Nel conteggio, nell'episodio precedente ho sbagliato Ma comunque questo qua è la continuazione Cioè la quarta puntata sempre di The Walking Dead, episodio 1 Andiamo avanti Ce l'avamo lasciati quando dovevamo cercare di andare a salvare la ragazza Che era rinchiusa nella porta per l'appunto E dovevamo andare contro degli zombie che stavano occupando il posto E quindi dovevamo studiare una via per uscire Più che per uscire per andare a raggiungere la porta e salvare la ragazza Bene Adesso siamo qua Io, la ragazza e lì E volevo dire Glenn Ok Non c'è niente, possiamo prendere il cuscino Cerchiamo di prendere questo cuscino Dai Prendilo Come fa a soffocarle a morte? Loro non respirano, hanno solo il cervello che va Bene Vediamo Andare là al camioncino Bene Sì, vai Ecco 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 Ecco, si Ecco, spadagli Bene, silenziatore Quasi si accorgevano Abbiamo Abbiamo usato un silenziatore con un cuscino Ora possiamo trovare Proviamo a guardare se c'è dentro qualcosa Spingi fratello, spingi Proprio il portiero Vediamo se c'è qualcosa C'è una candela Bene, una candela Sblocca il cambio Bene, così possiamo toglierla Quella Non sono fatti Proviamo a spingere adesso Vai, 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 vai Che lo schiacciamo Questo figlio di puttana Bene Oh, così si accorgevano Non si sono accorti Bene Proviamo a prendere Non mi interessa No, non possiamo far niente con Non provo ad andare a vedere, stronzo Oh, c'è un Finestrino pugno Oh, la candela Forse, vedete Ci può servire qualcosa Ecco Colpisci con la candela No, no, non ci sono accorti Bene Un cacciavite Perfetto Ecco, infatti Bisogna spapolarci un paio di cervelli Giusto Giusto per divertirci Andiamo dal ciccione No, non di qua Devo tornare dal Non c'è niente Non c'è niente No, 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 no Vai, vai al muro Bene C'era un Un camper Possiamo camminare fino al camper No, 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 no Non c'è niente No, no, non ci ho visti bene Sì, proprio Non mi dici mai un cazzo Qua c'è un Un Bene Sì, infatti Sì, capito Ma Me ne devi ammazzare però Bene Vai Aspetta Aspetta Vai No, no, no In testa In testa Bene Bene Ecco adesso Bene Possiamo ammazzare Questo qua Un ciclo Headshot BITCH Boom Headshot Bello, dove si è andata? Come si è andata? Un'altra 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 Bene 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 Cazzo, vuoi puttana? Prendi, prendi, lascia Ah sì, mi sento Vieni potrebbe servirci anche per spaccare il cancello Sì, sì, il Cos'è del cancello Bene, vai qua Vai, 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 vai Vai, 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 vai Dai, sali, fratello Che stai andando bene Sali Sali, sali Sali Ci sono questi due figli di Troia Fatevi sotto, bastardi Vai, man Vai, fatti sotto, puttana Vai Bene Dai Stai zitta puttana Sfonda questa Cazzo di Vai Ah, con l'ascia Vai Bene Bene Brava, brava, ecco Esci Oh, merda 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 Oh, Gio Oh, Gio Svegli che stai andando Siamo chiamati È troppo tardi Ragazzi No, no, no Sono morta No, no, no Siamo morta Però non E' sia morta Mi devi Calma Sì, potrai essere Non c'era bene Mi amore Mi amore Ha visto Sani Ma Vole Ma Hai un amore Non lo so che domande, c'è un ragazzo in domande così? ci prova lo stesso lui sparagli dàgliela che c'è qua le palle? stai in ditta brutta puttana sparati stronza e andiamo a fare dei coglioni per terra dai sono ucciti dai stronzo Dio ti benedica bene è finita tutto questo casino per uccidere una quasi zombie bene bene abbiamo perso tempo ma abbiamo preso lascia lascia ci può tornare utile lascia ci può tornare utile si ci può tornare utile perché ci servirà per sfondare quel cancello di merda bene ragazzi questo qua era il quarto episodio chiudo qua street hackers con con the walking dead episodio 1 ci vediamo alla prossima puntata continuate a seguirmi iscrivetevi commentate e votate ciao da street hacker ciao ciao ciao